Saluto a tutti, bene accattato da tutti i presenti. Noi siamo un'associazione culturale nata nel Sudomizio di noi e ha un scopo di valorizzare la lingua sacra con tutta la sua tradizione. Abbiamo cominciato nel Sudomizio di noi questo progetto che siamo giunti adenanti finito si sta in estiva e poi comincia a costare del Ciro. Non si sente? Si sente Alessandro? Quindi è un progetto che abbiamo cominciato in Sudomizio di noi per promuovere la lingua sacra con tutta la sua tradizione. Così io ho avuto l'idea di chiudere adenanti un progetto che abbiamo intitolato Sonos, Cantos e Poesia e l'abbiamo cominciato il 7 marzo in Santa Rughe e ora con noi su 8 serate che abbiamo già fatto, che siamo fatte nel 6-8 e poi cominciamo a ieri sul 20 di ottobre. Questa serata sono la musica da voi, cominciamo con questo cantatore Sacchiterra e ve lo presento a Savisa Armonica Antonello Salis. Un applauso Antonello De Patria, un professionista questa tradizione sacra. E poi a Sacchiterra è improvvisante, cioè già li suonare, però è cantatore a chitarra e però sicuramente non che è Manuel Mercurio e quindi suona a Sacchiterra Denny Verdi. E poi Giovanni Tedde De Alcara e Iacuiua da Ossi con Rachela Cucca e poi Fabio Licheri De Tantari Fabrizio Federico Soggia. Prima di fare cominciare potevo dare una bella notizia a te vivuti in ottieri su chi manta chimbe, praticamente chi manta chimbe a fare che è cominciato su un corso di cucinare da un signore della Sardegna, praticamente cui partecipano sono giovani cantatori della Sardegna ed è medio importante perché partecipa a questo concorso. E Fabio Licheri di alleato sul secondo corso che è medio importante.
E Federico invece che riesce a entrare in finale guidagliato su quarto posto. Bene, Danny Muro ha partecipato, però è stato così fortunato. Comunque dai, si quadra, è andato in finale e ha dato un buon risultato. Ho fatto su Battista. Bene, come bollasso con due re, due fa diesis, due re, due loresa e due mutetto. Bene, veda. E poi passiamo alla sua poesia.
due nuoresas e due motettos e poi a sa poesia.
Grazie, lo torniamo a incontrare da voi più tardi. Come cominciamo su questo poetese, chiamiamo a Lucia Pinna, che non legge questa poesia del suo babbo, che fu poeta, Giuliano Pinna. Sì, è più di lui. Su travaglio. Travaglio è maschile sostantivo che per aula ha significato. Si dà esumine eni di impreato reoga risultato positivo. Si esumine a buona attività e tene da produrre sa ricchezza. Ottieni su prodotto e sa resa con reare tutta utilidade. Sa forza de su braccio e pensamento forma sa manna e ricca economia. S'industria fontana d'energia, s'agricola settore de sustento. Su primo articolo e s'ordinamento de sa Costituzione italiana, des'Italia noa repubblicana e su travaglio primo basamento. In sa fabbrica priva de aera, matana totta die con coraggio, o sutta sa catena de montaggio, vide in salute da isa idriera. E chi è sutta de sa miniera, su die e notte e su notte e die, sacrificando de continuo in ie un sa gara bianca che isaghera. Chi è puru in si presa a picco e pala, oppure carriola o motopicco, vide un padrone in ogni picco o un caporale a ogni ala. Su prega uno con sa maestria chi ha de pregare su palatto. Dai là disegnato all'uso fatto si rimpreada un'altra zenia. Chi è in sa strada si guida usa un mezzo pesante e continuo, infonde il desuore su terreno e a volte in pericolo di vita. So chi in sabba continuo ad andare usannare in tempesta sempre in guerra, lassana su dolore cana in terra a lo godere consunda e smenticare. Su massaio modesto e umile con su zappo pesante e con sarato, pare contento de aer semenato e de toccare deve d'insabrile. Su pastore con sama tena gala la coltiva da con forza e con affanno, e da voi che tribulato dottusanno con ricompensa bessa annata mala. Canto sacrificio e matana via dal suo travaglio d'ogni die, e ben puro a chi è rendere, ma a chi è travagliare non dà gana. Si su travaglio è sacrificato, contra sa forza non vale regione, in custera di disoccupazione, chi è l'ada è meso fortunato.
Beh, come chiamamos a Cicchetto Muresio, che non era qualche poesia magari del suo babbo, che fu dei poeti mera importante, chiamato, cantava in tutta la piazza di Sardegna. Intanto io vorrei ringraziare l'organizzazione perché l'iniziativa è nobile. Mi dispiace perché la partecipazione della gente è poca, perché tolti gli addetti ai lavori mi sa che il pubblico è veramente scarso e questa è una nota negativa. Vai dai saldo. E speriamo che questa gente si avvicini di più, come è dato di saldo. Dai su. No, ma la partecipazione paga, non è colpa di nessuno. Voi siete di ammirare, capite, se partecipate sempre, le iniziative Mario Monti che è lodevole, è giusto che continui a gare. Con speranza che sempre che mezz'ora questa cosa. Ma voglio fare un invito, poi che canta di poesia in sardo, di rispettare questa metrica, vedete, se non si ripete questa metrica esce fuori tema. Questa poesia è una cosa, è un sentimento forte che si può essere pure senza metrica, però o si narra con questa metrica o no. Se si ripete questa metrica adesso che si vede come cantava su poeta estemporaneo, su poeta Zabulu, su poesia Bulu, è cantata con questa metrica. Senti che non è mai con la prima elementare, però sul verso che lo fai di un'unica sillaba, non che sia mai con la sillaba, cioè ripeteva la sendeca sillabo, pure con parole tronche, sdrucciole, eccetera, però rientra sempre questa metrica. Perché l'avversario si avvizia subito, l'avversario tra virgolette, si avvizia sicché sia fuori metrica, la metrica è alla base e pertanto non dobbiamo abituare noi pure a ripetere questa cosa, no? È sul senso, cantiamo sul verso A, sul verso C, sul B, sul B, sul D, eccetera, e poi chiudere con rima baciata, rima accoppiata, eccetera. Rispettare queste cose è la base, io lo sto dicendo per noi tutti. Io mi sono dato a fare qualche poesia, ma me la tengo con me ancora, te lo so. Mi permetto di leggere qualche poesia del babbo che è strappolata la più in oghe, però questa poesia è sul libro che il babbo l'ha fatto adesso, no? Tre libri. Diciamo che il terzo è un'antologia perché raccoglie i primi due più è arricchito da altre poesie, però è un altro discorso questo. Tanto Nadie si fu torrente di campagna e passai solitamente il suo Camposanto, il si strada del suo Camposanto e abito questo giornale fu Nadie fritta, Nadie frizzita e ventosa nella sua poesia. Vedo questo giornale che su metro della portaia l'ha incuriosito delle aree tutta pagina e della baidare. Quando la baidare si è tappezzato che a mezza pagina dove che fotografia e fu dove che persone che non fu rientrata da questa guerra poi del armistizio e quello ha dato sul punto di questa poesia. Dopo la legge, infatti su titolo è Chi è los abidos. Una volta a suo solito passende in sa carrella del suo Camposanto dai campagne a domo le quelle i desiolende papillo in un canto fido una via frizzita e ventosa e lo trapportai ad ogni tanto e dersi una mirata curiosa che alle pintore che quadro ha pinto contento e sarte sua gloriosa e declinghente sul papillo tinto mi sono fremmato che tento una sorpresa finza che mi sono renduto convinto fido una parte del giornale stesa che trasportava la via su vento che alle foglie volante in dura impresa e che alleato del presentimento fissesi con suo socio appuntivos che chi a su leggere sta attento videsi tipo mai con lo schidos e sopra il sa tragedia indicata mi fu descritto chi è lo sabidos pensesi che Vincente inquadrava che a tale vita mi ha dato indizi con vedere mezza pagina illustrata fin dove il sensato dei uffizi che fulmina questa terribile tempesta e scomparito poi del armistizio
ennesimo, morto sono o sono in festa? Sapere è fatta a tutto, non è sagatta in città, in recinto, in città o in foresta. E ci sono bio come te lo trattano, chissà, secondo chi sono in mano, se lo sanno trattare o lo maltrattano. E o lo rispetta che in italiano, che non serve al sonore sos antigos, o lo lean pro falsos e tirannos. In un tempo su dei mimis amigos, in tutto canto sul regno del suo mondo, o sono diventados inimigos. E cimentato a odio in fondo in eterna città capitale, ma odio implacabile e profondo. In aria che fontana di ogni male, e che chissà sa causa essa guerra di tanto cataclisma mondiale. Esa gigantea guerra ancora il furore sta animata, soprattutto a parte dessa terra. Ai, Italia mamma è sfortunata, dei figli tuoi saperri che infusta de osso, carne e sangue impastata. Prima virtue superba e robusta, ma se affeziamo e fastidioso tesorumende, a consumamo custa. Non ne teniano anelli questo figlio, so che si è mandato a fronte a su duello il suo più cruento, martirizzo. Questa è la barzelletta. Videre dei innocenti su masello fa che bettare sa mano sappiloso e esclamare a su mano flagello sa barca a contrattio di filos e ancora estordende a trama forte e non ti muoves a troncare bilos. Giama dessa francas dessa morte so che non si è morto nel bioso che a torrare non al tento sorte che impianto si sfaghe nei bibios e so caro non vide nesora de si stanzare in ojos sorrios salacrimas cantas de sabatria son fora cantos de sabatria son fora che s'andà in notizia sicura come in tesume e une hanno dimora ai tragica fine orrenda e dura. Grazie. Bravo, ci chiedo reso da voi con la traduzione di Talvo. Come chiamiamo a Giuseppe Cubedo, che non legge la poesia sul mondo, oppure non ha fatto qualcuna due. Esatto bene. Buonasera a tutti. Santo Bezzo, apostolo patrono dei ossi. Ossi ogni anno fa una festa manna, con Santo Bezzo, il protettore del suo sossesso, per esa piatta, scarrera, con cantico, ballo, musica e pregatoria. Sa festa è conosciuta dalla gente del fora e straniera, e da suo pellegrino pro suo miracolo divino. Che di antica mura, famosa per vittura e bellezza, e si orgoglio di sa gente ossessa. O Santo Bezzo, l'apostolo, dato che se si saltare, danno un segnale, rimedio pone a ogni male, chi pone questo mondo in tribulia, fa che sanare ogni maladia e finire ogni carestia, pone pace in questa terra e fa che cessare sa guerra. Sia manno che minore ti devimo sempre ringraziare e onorare, sia mangiano che a cielo con una pregatoria. A tie che sei su celeste paradiso, con uno adioso e sorriso, invocamo la tua protezione, come e tua eternità. Grazie a Giuseppe. Stai andando via. Luca Bulla De Anela bene sempre cosa cattare e come bene su tempo della legge risso si tra corsa segue e Luca della Luca bene De Anela lui dite che noi che deve andare che quindi non potete stare tanto tempo senza carrozzina e poi tanto come quando l'hai fatta legge subito che lo mandare abbiamo fatto assistere al dei cantatori a chitarra e qualche poesia come vuol leggere questa poesia. Buonasera a tutti,
volevo ribattere con Cischetto per lei, prosa metrica, rimasa e apostrofos e tutto quanto. Purtroppo io ho cominciato a scrivere poesia dai vago, però spero che sia la giusta e corretta sa rima scapovato. Tanto questa è dedicata a Samore, purtroppo finito. Pregare, fuire e tornare, so è un forse differente, non mi piace da pregare, non ascolto sa mala gente. Ascolto attento su coro, sei tu e su mio tesoro, me ti amo e stimo e adoro, a me intende dir di allegria, tu esistella e sa vita mia, ti montenzo che file oro, e a te solo rispetto, bene esistita e suetto, ha fatto promessa e saporaula estuna, di andare fino a saluna, tu e mente ben affissa, ma se mi lascia solo, a gatto vi recreo e consolo. Ma se mi lascia andando solo, che a gatto vi recreo e consolo. Da gatto sempre in compagnia, per passare l'ora serena. E manteniamo sempre l'allegria, quando nada Luca che in chiesese, naro in sa macchina siamo intrese, e io sa macchina e sa carrozzina, e facciamo zirornannos, probabilmente care di storia affannos. Mai manca cannar di visca e carabina, pro gara si vede a zena. Che naro andavamo a tirare, che appa mi ricordi a cattare, sa tazza e birra si apprena, prosa ostra manna amistade, lasciamo cantare sa mala gente, pianto tutto e non creo più a niente, che a mamma pure mi l'annao, mezzo solo che male accompagnato. Questa invece è la scritta su di Squaglio del Bono. Un vaglio che fa che in bono che di tutte le scarrelle se non borrano sa questa manna che vagane. Infatti ha scritto questa e si chiama proprio su vaglio bonissimo. In die o è manna festa, in bono su vaglio contumato. Ogni carrella di carrolle han pintato, sperando che non fatta tempesta, che in caso demano valore, fa chi sa cursa che non onore. E in cada su più slestro e potente, buona festa estimata gente, sopravvidero da benedizione, a soscatto e caderisi, a boia ad 11 forestieri, falende a fiotto da 11 stradoni, provvide gente divertia, a curare da corocheria, a tutto divertimento umano, che non capita per un danno, corre che non deve fermare, fa che lungo su basso, mi chirco su uno zasso, provvide su inchidore, tornare a metà annos, pago sian sos orfanos, e stringitemi forte sa mano, fa che di un divertimento sano, che una briga se malumore, finite sa festa in allegria, e fa che di manna compagnia, che in una da sei, non so poeta di vino, ma le ade sa paga e sa amore, saluto amigos e compagnos, lascio sul mio affanno, Enzo può salutare, che in che non conta niente, saluto osa amata gente, e forza buono, a me da sanno sempre tutto impare. Questa invece, a poi di questa di Subaglio, ha pagato un amico del buono, Salvatore Burreggio, che mannavo che dato che l'ha fatta per Subaglio probabilmente non ne paga sposare lui che dell'altro mondo ponato dai me li studio apponato e bolla preparo e tanto ho fatto gusta a Santo Remundo preparata questa musicarella che lui è di un colore e spero che entra gente mela che prende 11 stradoni a esetto sa di essa processione pro pregare a Dio e Maria cambiata questa vita mia di no die e vesta e mia che proprio sa dia di Santo Remundo ha capito gli incidenti ma allegro passo 11 die e prego e ringrazio 11 momento Tinaro Zolfano sta attento che purtroppo quindi scappa in meta Tinaro Zolfano sta attento e ascolta che in attenzione a me passiamo a questa via
ma lascia una la vettura. Via esa vita che una paura, buffa e non ti ponza a guidare. Istante che non ha per dimenticare, quando ha fatto l'incidente, che in dia è mala in ospedale, ma leva in mano su presente, e sigo che leone a guerrare, a Santo Remundo a ringraziare, che mi dia salute e fortuna, abbaido e miro sa luna, che lacrima si pianto, e poi un anno in Milano, in batto roda ma io è sano, a voi si invio questo canto e montenza umana siamo state da coro a tu e ringraziare poi sempre in suo cuore e sua mente a cantarnos a tutto stimata gente. Grazie, bravo Luca Pulla di Anela. Luca Anela è un esempio di come uno non si deve dare mai, vedi Luca? Luca fa che pure altra cosa, sa. Questa passione di questa poesia non la inizi dai media, la sa appena dai pa. Trattando questa passione di questa poesia mi è venuta quando via in Milano ricorderò, perché via un anno in più o meno e tanto il letto e cominciai a leare penna o su telefono e cominciai a scrivere qualche cosa, poi mano a mano ho pleato mano e namuso che spero che piacciono e che siano andate come rima e come presentazione, ecco, però non lo faccio per attirare l'attenzione, lo faccio perché all'imbasarda ormai sono valori che lo siamo perduti su quasi tutti. Ormai non va più rispetto né per gli anziani, né per i malati, né per i giovani. Infatti, guardate, ha lasciato la macchina parcheggiata, che veniva a screse di domo e la ha lasciata a una persona e la macchina va in via. E questo continentale si è spostato a Boves ed io l'ho risposto a tono della maniera mia, se ne va fallendo per mi addobbare. Come abito la carrozzina, poi la seconda e mi addobbare a casa. E le due te va che era buonato Germano e niente, dai. Vi auguro buona serata, Pisello, grazie a tutti. Grazie a Luca De Sebelli, fate pure sport, no? Tiro a segno, che ti fa che sia il finale in Bologna. Tanto sicuramente Babbo questa piaga in cura e dobbiamo andare a Bologna per il campionato italiano per la finale, solo che purtroppo con questa piaga in cura non penso che debba fare a bandare, poi tratterò a segno. Adesso ricomincia il suo allenamento al tennistabolo e quindi ha pagato un companzo di Usini che mi ha ospitato per 3 giorni e fatto 3 giorni in allenamento in Tattari e poi tiriamo la biglia per su Pinelita. Comunque ringrazio a Mariello per l'ospitalità, a zia Tata che è bella dai cosa per mi fare scompanzia. Ringrazio a tutti voi, grazie per l'attenzione. A me la sanno so. Grazie a Luca, per il suo bello esempio che l'ho data, che non si arrende mai. Bene, come seguiamo con questa poesia? Seguiamo con questa poesia, si chiama Maria Laldo, che è una poetessa che non si conosce dai Pago, che tornare si riporta a Cicchetto, è un cammino, se no è una missione Cicchetto, perché devo cliccare che sia yoga, vedo che siamo a 1 a 1, avvicinati e vede la voce. Cantendes o cantadores, presentende ben dolores, un pare a Marietto che non ha fatto uno sunietto,
me l'ha fatto professor Nieto. E che da successo? Mi deve ne vaghe su processo. Successo, ma ne scuto a uzzarlo, vicino, bivu subirarlo, severa, becrecchi da sedera, pasculende, so poi nudos, los hanno lasciato tutto nudos. La morte è un'altra vita, non bada più vita, tutto morto, fritto este suento, e un lamento, árvore nieto, scuro e sereno, tristuro e so camminoso, s'ultimo respiro ad essere l'ultimo de un dulce impiro. Ogni cosa non ha da più un difetto, come dotto non vale nulla, un fiore, una rosa, non è più si posa, se è restata come una margherita, sa morte beniti ed è un'altra vita. Grazie a Maria. Come convido a recitare a Pierino de Villa de Cotronzano. Spiego Pierino. Quando sempre sia mia e te, letterina che fa fare a Gesù Bambino cane. Letterina mia quest'anno a Gesù Bambino e spero non nascosta nel nome mio il canto italiano. Caro Gesù, che ancora non scadevesi, prodono quest'anno per San Natale, le preziose bellette messe in un pianale e presalvo nel Natale in Nueres. In questa letterina va tanta sofferenza, produce gas, trigo, nafta e benzina. Sa guerra noi in Ucraina, ma più vicina, e noi italiani spirito della pazienza. In questa diese vamos a votaciones, e entonces parlamentare di narsa sua, modo esistene e si esce una sacua, pensano a isso su questo pelandrones. Sa famiglia arrivi giusta a fine mese, con sacrificio e con suo raffranto, de poter campare non beso tanto, mezzo che si cade fuori le sospese. Salitela d'invio e aspetta la risposta, un angelo in prea e non sia proposta. Grazie a Pierino. Come egli da recitare Gavino Arca de Bultei. Saluto a tutti. Sono Mariello de Bultei, sono naschida, ma vivo tutta la vita in Cotronzano. E proprio ora andare su verità, devi andare a Bultei per una manifestazione che baiava di questa navicella uragica che hanno gattato in zona di Bultei e poi che sono leata a sul museo a Cagliari e proprio ora tornano in ie prova casora e poi che lo sto regliando a leare ti hanno invitato su sindaco un nepote mio che balla e noi ha preparato una poesia ma non mi sono potuto andare dato che non sono andata io la cantiamo sinora si vi lamento che lei in dopo tanto sono vicella che tornano a Bultei adesso nuragicos cale artigiano che in impigno issa cosa fattas provali scoppo cos arcaica mano chissà proitte vizis boisi adattas o profotto a ser divinidades ma non va documentos o en datas pro millennium boisi inserrades su segreto remonito intro su coro tutto lugarene ma nulla les nadas valide il certo vius del soro tabinda paga se su mondo intreu non va valore per uso tesoro torra de soia su paese meu ed ognuno le sia da onorato che vanno regalato da Dio
sas manos de chi è agattato, accusa la vicellas antigorias, pro sempre le sia da aumentato. Voi sì, ascoltate esas historias, che arrivino a esas vostras aurigas, ma forse son vanas para historias. Sete soggettos de épocas antigas, e esa gente las hades pensare, torredas a bulteghe, amigas. Torredas a bulteghe, amigas. Gai tutto vos potene ammirare, e voi seguite esas istigas de quell'isola antica in mezzo mare. Grazie. Grazie a Gavino Arca. Come enidi a recitare Giovanni Tedde de Ardara, che in avvocato sui panno de cantante e pone chiuso le poeta. Prego. Buonasera a tutti. In primis voglio salutare tutto il bene popolato che viene da Lubide. Penso che devo augurare buona salute e buona fortuna. Appunto grazie a chi si rende la poesia antica, a chi si funziona suonata in avanti. Voglio dedicare questa poesia quando mi sono innamorato di Mozzerenia, che si chiama Rosa in verano fiore, fresia ruia profumata, in su giardino chiara de lughe e ardente amore. Se schelo pulito spera, chi donzicoro incantare, fa che sconsu fa e dare amante e rosa sincera, se de amore l'ombrera chi abbaglia tanto ardore. Domando, si mi perdona questo cantare bramato del suo coro innamorato, e chi l'ha fatto padrona, se fontana d'Antuona, chi ha dato sdogni si cuore. A poeta mare di Sizzu a poeta mare, in s'anima penetrare sutorato meulizzu, cande chi dito impasizzu e chere chi non ti adore. In son modo se galana, s'adorava mia rosa, ti bramo ed aerei posa ermosura soverana, e pregunto si talana sa chi manda il suo cuore. Di dome chi in coro fei che giunone incantadora, oh soverana Pandora, oh io de me la viveri, se punta chi in coro abberi de profumato candore, fresia ruia profumata, rosa in verano fiore. Grazie. Bravo Giovanni Tedde. Come si preparano Gianni Spanu e Massimo Meloni, e voglio leggere una ogni tanto di cui che cosa, e la poi di un atto morto in terra la può dedicare una poesia che na nomene ne San Benato se si incue isterrido in cammino a oio sacchelo che na vita niuno di piangere ne ammenta sa tua pizzinia, manco un lentolo bianco, né una losa può di giugare un fiore. Dai niuno mai a se essere ammentato, che sei un atto, che sei un animale, che non sei umano. A ti tergai te dono, chi su coro m'ha toccato, in su sulco de sos annos una lacrima che falata, e in cusade de amargura dato tappo digna sepoltura. Come accusamos a Gianni e a Massimo, e magari per istante a Gavino Mura, non da mai tenne male, chiamiamo a Gavino Mura, un applauso a Gavino. Buonasera a tutti. Questa poesia si chiama Saboroso. Ti so presente, amore mio, e torna di la sua cliente. Un tempo mi cristiani, ma lo sanno che sono passato, fossi come una storia,
così sbaglio deve essere impegnato. Sta vita è passare zero tra in ora. Cagai chimus e amus condotto in doniera. O bisogna da mia estimata, pure bisogna si allontanava. Sia vicino sia lontano, sul desiderio mio del reale posamano. In questa terra abbiamo dato impianto, divertimento e lamento, ma come se di stella del Santo Lamento. Parla a me, a te in ogni momento, vanto affetto e sentimento. Persone si acciappano di ogni maniera e genere, si accomodi, sa venire, impatire, in amare. Per oggi ho reso la fea sarà a finire. E pesatura si idea geniale e bella, a di considero una prenda di oro, e produce un ammiro con tutto su coro. So sanno che sul passende siamo smettende, si dia coraggiosa e fiera e ogni cosa. Che la sua tanchenda è produce da sua curente, tutti sa vita peccamo si sbagliamo, ma non andiamo di abbandono, che da Gesù speramo e pregamo di essere perdono. Bravo Padre. Gianni Spano, pronto? Ok, buonasera a tutti. Volevo, se mi è permesso, dire brevemente due cose. Niente, negli anni '80 c'era il partito Sardo d'Azione, no? Ed era nato con il preciso scopo di dare voce e di dare potere a un popolo che non aveva il potere di opporsi. Cioè la nostra terra la utilizzavano per fare tutto, basi militari, basi NATO da ogni parte della Sardegna. Citiamo la più famosa di tutte, che era ovviamente la Maddalena, sottomarini, esperimenti di ogni tipo, così come a Teulada, cioè dappertutto. E niente, noi stavamo lì, noi sardi stavamo lì a guardare senza avere nessun potere. E dunque il partito Sardo d'Azione era nato con quell'intento lì, di far sentire, di amplificare la nostra voce, la voce di un popolo sottomesso, fondamentalmente sottomesso. E niente, poi ci sono stati alcuni particolari. Ricordo che mi veniva raccontato che in Liguria e in Lombardia ai bambini, quando erano piccoli, che facevano da cattivi, gli dicevano: se non lo smetti ti mando in Sardegna. Ed era una cosa che faceva arrabbiare, perché il bambino crescendo cresceva con l'ideale e associava la Sardegna come un posto brutto, come un posto, cioè, boh, non lo so, è una cosa, mi ricordo che mi è rimasta impressa in memoria. E c'è un altro particolare che mi aveva raccontato una volta zio Angelo Mureso, che era tecnico, aggiustava gli elettrodomestici, e veniva mandato un po' in tutta la Sardegna dove c'era bisogno, no? E mi ricordo che mi aveva raccontato quella volta che era andato a lavorare nella zona di Portocervo, no? In quei posti da ricconi dove alloggia Briatore e compagnia bella. E lì entrando c'era un club privato dove c'era scritto un cartello e c'era scritto: vietato l'ingresso ai sardi. Cioè questa cosa già da allora mi aveva fatto incazzare, perché dice: assurdo che nella mia terra trovi un cartello, non vietato l'ingresso ai cani, vietato l'ingresso a chissà quale animale, no, vietato l'ingresso ai sardi. E niente, tutto questo, vabbè, il discorsetto era giusto per introdurre Sardos. Esta è una terra dimenticata e antica, questa Sardegna dai suo continente. Ma noi sardos che bisogna vivendo, noi spuru facciamo parte del suo continente.
Qua vi voglio una. Vediamo chi si ricorda. Ah, un accidente, oh Sardegna, noi siamo sardos, sardos, oh Sardegna, noi siamo sardos, oh Sardegna, noi siamo sardos, sardos, oh Sardegna, noi siamo sardos. Ringraziamo già Gianni Spano e a Massimo Meloni. Prima fu in un gruppo, quanto vuoi già questo gruppo? Quanto vuoi? Kimbe, e se vuoi conso, e come una gana di girare la consale. Ci eravamo scocciati. Ah, scocciati. Bene, bene, Sardos, uno dei che l'ha descritto Zoniari d'oro. Un giorno che era subito la cosa. Va bene, dai, facciamo un altro giro di poesia, chiamiamo a Lucia, che sarà, l'ha provato a leggere solo una. Un applauso a Lucia Vinna, De Ossi. Ninni de una mamma su vicino. Figlio stimato, candido fiore, non misura s'affetto capo a tie, chi sia beneita ora e die su rimandato su sincero amore. Un oaso ti ponzo in sa frontera, ti carigno, sa cara e giudizzo, fiore profumato che isulizzo sese su giardino una palme aera. In su giocolo canto sa cantone, chi di atti sa buona incomenda, ricco si dato, nobile sienda, chi in mondo non tiene paragone. San Ninnia ti canto amorosa, con affetto sincero e dulce brama, figlio caro a tie di sua mamma, e deo dedende sodiciosa. Non pides male, dormi di sereno, cadeo ti la canto San Ninnia, e solo mamma tua, mamma e pia, chi ti ascolta su battito e saleno. Su latte chi ti do questa colostra ti va che mannu dai die in die, mannu è s'amore capo a tie che smanna sa dignità de nostra. Su chi se smalma, su chi mamma tappa imparare a leare sa vinna in belli stile e tappo imparare intro sedile a leggere, a scrivere e a rimare. Ti imparo pure sa bella faina chi a mamma gli dia su una mano, effetta sdoveroso e fitiano pulizia in domo e in cucina. Mamma tua travaglia da cunanzeno, può attire su pane a tie bello,
ogios d'incanto e devi nadellu ad ogni male chi vonza suvrenu. Poi dimando a scuola manna come da sacrificio e pelea, pochi diventes ricco e ogni idea e de vida taberzo da gianna. Pizzinna, pomese s'affettu nou, pomese sono brumo e vac de bratta e oro, che mi dia istramare su d'oro poche lo vonnere in susinu d'ou. Si studia sa o fare carriera, deo goro e mente da paddare, dormi in paghe, pizzinna in sunninnare, chi da giù è sa mano verdadera. Non sia vano su meu anfanare, creschi di sano, robusto e immido. Su di mamma ti canta in sunninnidu, a bezza manna bilasa torrare. Sia s'attesu a sta terrena lua, pizzinna, tot amore e tot incanto. Amore, ischidadin retta ma tanto, podotta canta vita mamma tua. Grazie a Lucia Vinna. Poi andiamo da Giuseppe Cupietto ne legge un'altra poesia. Questa sa tua, Giuseppe, dell'Unione. Amico, ti accanto si pesa non misura, se amico ti paga le cose e cazza, e non osa mancare congiuntura, de amico, de taula, de tazza, ma si fini suinari e tu è dura, non osa amico de vire una razza. Tempo felice, amico bastante, in aria nuda, a suo tempo costante. Bravo Giuseppe. Come Maria Laggio. La poetessa Noa De Ussi, lo legge un'altra poesia. Mano aperta sese metà di sella, chi me gordi che per ogni mano, ti cria che deve andare lontano, ti cria di sa mano, questo è sul saluto, e minara sa benedito, mano longa e sempre curata, mano canta cosa farese, tu e fa che combinare pasticcioso, i chi si arare, ma vinza i cavare, sa mano ischi ti fai dare, attento a bailare, questo che ti narra e ti rispondete, mudo su vortiche. Sa mano ti data una carigna, quando ha necessità, da per sa mano. Sopra sa conca è passata una corrionca, mano o minore che sia, e criemi sempre, ma non mi lasciare mai. Grazie a Maria Laggio. Come diciamo, la Gavino Mura si da dattera. Allora c'è un'altra Gavino. Una cosa amorosa, la meta mi si è mancata, lasciato ma in pena e tribulia, ho stimato prenda mia, quando abbaglio in giro mi abbizzo, della tua mancanza e ti disizzo, furti sa visetta più samaia e bramaia, e come so bianchenne per te due non poesie, notte e die pensatie, e poi non tutto solo della sa mia. Ancora preparato di dare fare, per abbracciare e basare. Una poesia di amore. Bravo Gavino. A Pierino De Villa chiamiamo Como a leggere un'altra poesia dei Cotronzano. Siccome siamo sul bar non ti ha fatto invece sa birra su vino invece al buffare che al travasare via su vino da Sadamigliana e pone l'ugheria in suo carradello su stesso su mentre un brudello e questa idea diventata svana. Sadamigliana e le scicate tutte in terra sagata e fatta sesta in mille in una verra su nettare Dio si spasso in pavimento cazzo sbolaia in suo momento buffatemi de via
piano piano dai miei, ma la itta così idea, ma la itta si fatica. Bravo Guido. Poi abbiamo da Gavino Arca e Bultei e pure De Cotonzano, dai, e Gai Rodriga. E da poi si prepara una sua cantatore da chitarra, e Gai la venimos in bellezza e rima pure. Quando la leggere tutto io che ne bello squaderno, sono perso un po'. Questa l'ha fatta da Evago a proposito del suo concorso che avevo fatto in Serdiana, e tanto ha fatto questa poesia, in cui su pubblico è differente dai Noga, però questo prossimo concorso è Serdiana, con un consolo ha dato a questa persona mia, vedendo sos poetas a un istolo per su concorso questa poesia, si chiede sa sala sa in bolo che ringraziare tanto l'oscheria, sardos non possia da dolo a onorare sa terra natia, all'esende si ficco sa pianta che ha allattato a sa sarda rima e sa musa sincera pura e santa, si amore li tenimo su stima un pare noi, canta la torramos birde che a prima. Grazie. E grazie a Gavino Arca. Come cantita a bene il suo cantatore sulla sua palco, vuol leggere un'altra poesia, si intitola da Fozza. A Berano, a ogni noa freschita, birde visti, e fusta dell'entore è piena di vita, umbra li faghisti a suo basare meu, e scorria sa vita intro sa svenas tuas, cando contenta su visti sa linfa vitale de mamma tua. In sarvore do fiorito, brinchende contento puzone faghian su nido, ti carignaian so bentos e ti basaian sul raio de sole, ite amargura a ti deroe, groga, sicca e alizzita, e senza più svita, a sobiga e fala, ispinta in sasaeras dai suoi tormentos, chi parene, mano, chi t'afferra, per non ti fa che rue la terra, e come mi fa la una lacrima sacua, caso triste, posa morte tua. Grazie. Lo cantatore se sono combinato a piccare al suo palco.
Bravo di Abbieno, un applauso Fagino. Lo ringraziamo del Sebelli, lo so, lo torno a presentare a Benny Verdi di Salighera, Giovanni Ted de Azara, Fabio Riccheri
non la Gugumene, non la Gugumene, poi siamo in Tattari, Federico Soggia di Almeno, sono lui. E Derisi hanno partecipato a questo concorso bello dei ottieri e sono andato bene e siamo contenti. So. Lui scusa, che andare che cosa con questa avventura? Tu che sei arrivato secondo, fa? Sono soddisfatto di essere arrivato secondo. Sì, dopo un anno di lavoro, un gruppo molto unito, e devo ringraziare Costantino e Claudio, anche Denny, Federico e tutti quelli della sede che mi sono stati vicini. Uno che la fisarmonica comunque può cantate bene, no? Con isso avete già cantato? No. Con Antonio? No, cosa mai accompagnato? Antonio? Fisarmonica? Sì. Antonello Sali? Sì. Quindi può quello che bene, ringraziamo pure Antonello Salisi de Badria che vengono a passare una bella serata con Parabuisi. È vero che siamo pagos, però stanotte è più su una missione che una serata di spettacolo. Si pensa a 7 marzo quando fummo in Santa Luca e fummo in Pago e come siamo sempre di più. E poi non dobbiamo dimenticare che non facciamo solo la serata sinusi, ma la facciamo pure in tutta la Sardegna e noi abbiamo un seguito abbastanza importante. Bene, come serriamo questa poesia e poi lo salutiamo. Giamo torna Lucia Pinna che non legge una poesia del suo babbo. Chieso Deo Giovanni Pinna. Pochi ancora non vita mia delle mostro sa fotografia. De me ne fatto sa biografia data in naschi da mese, anni e die. Giovanni de lumene mangiamato de naschi die noe. Fussanno dritta ghimbe, anno eroe, casanno de simperi bugiamato. Sun 2700 schidas, che fino a como las apo contadas, in parte pur bene misuradas, pur in parte con debidas medidas. 1,66 di altezza e di discreta una corporatura, nel raso e nell'anzo de fregura, de colorido già da acqua sadesa. Oggi celeste, un'alta sa fronte, colore vino, soga stanzugiaru. Un neo in fronte a poco faru, so schizzo spundos che arcade ponte. Sunare con saucca regolare, sa dente spuru per pagudessi da se saucca. No appo che aprimus a pilucca, ta su tempus ma debido giambare. Con gusto narrer de sinceridade a chi non conosce s'individu. Con questa pinna mi so attribuito a mi vagar sa carta identitate. Non appo bella sa fisionomia, né apparente una figura bella, chi è conta però è sa pagella, pulita e netta chi giunto a porfia. A suo travaglio la proposta amore che non va il conforto o paragone. Odiato appo sempre su mandrone, cade sfruttato sanzeno suore. Ringrazio de Deus a guida che fino a como m'ha dato sovente. Si torraia a nascer nuovamente, no aia giambato forma e vita. Sai rapido in mano su pinzello e messer fatto a mano mia. Sicuro e certo narrer l'uvodia de messer fatto meda più bello. Si sa mano non l'ha più scritta esatta con questa chiesa biografia. Si ha potente vaga fantasia, le ha della commente la può fatta. Grazie Lucia. E già a Giuseppe Cupiglio a non leggere un'altra poesia. Lo preghiamo solo di fare un poco di attenzione, tanto già siamo già bene, così non si intende questa poesia. Confrate di Santa Ruche, su battogli dei capitani sono entrati su confraternita di Santa Ruche, su Signore mi ha dato l'opportunità di lucidire come ha fatto isso. Saruche del nostro Signore e su un gesto supremo di amore,
che si torna porta a essere così identificare su punto di riferimento accanto confidano e sperano in un mondo maggiore. Salute del nostro Signore, ora, posa eternità, ma giù il cammino della vita, di ogni dia, con allegria e commente la vita entra. Con Giuseppe Cupiddu, come chiamiamo a Maria Laddo a leggere un'altra poesia. Poi Gafia là su un altro finito a Cartucci. Buona passeggiata domani. Simoni da ogni edade, questo è vero, Dio dimo desa morte, non ha mai a scrivere sa sorte mia, passa da in ogni momento, a de notte, a tutto sa sora, fino a posa suora. Dio dimo desa morte, passa da in un momento, e tanto momento, passa da come tesaria, lenta, lenta. Dio dimo de stare a sa sola, con sua compagnia de una sola fiore viola. Sua viola non mi piacete, entro a me bada vachere, appo solo fritto e saria, piano piano, mi che tende lontano. Ringraziamo Maria, siamo contenti di aver cantata un'altra poetessa, di cria dopo conto su e la musica per pocaso e siamo contenti. Chiamiamo a Pierino De Villa che lo legge un'altra poesia di Cotranzano e poi a Gavino Arca. Non è bene, questa è una poesia che ti ha scritto in Roma c'è tenne Saelio, canto puzzone non vola, puzzone mia canto freschietta, sudando dormire pare smorta, come un sentimento una volta che ho la destra che una saetta, prima stai sempre in allerta, come in fulla sa parghetta. Non ti narro che dorme sto mattessi, ma qualche volta, però beso mattessi, casi sta meta senza volare, sa sala desulta Santa Seccare. Bravo Pierino, Gavino Arca, non legge questa poesia, da voi Giovanni Tedde, che non deve leggere un'altra poesia. Questa la dedichiamo a Suino Rosso, la Zara, fatto una poesia. Da questa inza bene tripagliata, Rosa da Zara, questo vino battituale, questa incontrata, bello, saporito e genuino, e chi è che chiedassa la buffata mi domanda sempre da continuo, questa licanzia o è accattata, la stua, o caro Gafino, rispondo. A questo luogo sono andato per narrare una mia poesia e compritomi anche una ingannos. Questo vino che mi hanno convidato, les auguro da parte mia dello favellesso per 20 anni. Grazie. Giovanni Tedde, che non legge una poesia. Torniamo a salutare con piacere del buon coro e queria fare un preambolo sobre questa poesia che sopra leggere. Sa Sardegna è abitata una terra antica, prima del suo pane è abitata San Feghe e fatta San Feghe è abitata sul Pastore. E sì che è una poesia storica che fa riferimento a Sudamizza e Deghe, quando su che noi di Sant'Andrea di Tudento è stata un'eclatante protesta dal movimento pastori sardi
che è piccata sul suolo della cronaca, addirittura in una trasmissione di Emanuela Falcetti di Sadia dopo la Ria, che si forza desordine su un biccata responsabile di aerei imparato a attesa di omine. Si facesse mi costare con la legge su un parizzo rottavas. Si nara sa protetta e so pastores. Cappellazzo, Giusaldo presidente, Mannu l'ha fatto gusto di disaccatto. Un pareaisi assessore Bratto, promesso a mera e fatto niente. Ma Felicetto Floris seriamente una protesta in Cararis va fatto. E Bilasi che si occupazione con suo pastore in questa regione. In tambenes de dare su valore a latte che demos produire non naran costa e roba che frondire a paladotta e santico pastore preferi in caso chi non ha sapore e cose che non sono da congruire politicantes perfida canaglia manaro como si che sa battaglia da il reggente a suo mandrolisai si schida al locutoro e coceano su sulcis parte olla e campirano con sa barbagia e bitti, orune e gai. Nurra, Caldura, Anglona e Mancomai, Pranarza e Montiferro, attenta mano, Ozzastra e Gennargento a Mannaoche, Pastore Sardos, venire ai Noche. Pastore sei schidato a dare prova, che non sei di suo popolo giocondo. Leate busso porto ed erranoa, asseviate a Porto Retundo, ed ezende in Calaris manna coa pro andadato canto e manno mondo ma sa tonzina corte e chi s'abbrazza dessa corona c'han fatto in tramazza sa banca sa non sa posto da uomo a lutta e sgrama un suo pastore so denurre e parti sa idea in doniscutta de frimmare su molu e porto durre con garrico de vetta caso e frutta lo sa arresto sa su corre ma se sonare de chi è saneghe siate in poco baccasa e bifeches 1 litro a 60 non confagate a bistare intro si spesa uguale casa vestita custo si potragane sempre a danno e suo povero animale a 1,20 ne si chi lo pagane per resessire a salvare su cale casi non pare chi neghi o non neghi nara su dicio ne bianche safeghe e commente e pastore bodipingo su quando deciso uno con caitta subi un manno un roglio boludinco caso destino e sorte già iscritta bene in sa sede che in Santo Domingo chi de so grollese è vera mamma e ditta e bolucanto se rive cortesi che con la beffe con la satuesesi a safera intimare aspra battaglia commente con fai a padre Lucca batti in caso romeno e a rondaglia chi pone manco si potete in bocca non ci vita lo chiamano e a raglia lo gustan con pomatta se la tocca e non hanno de vite se imparare pritte su casuotro e de foliare sa colomi asalta nostro pane sa fesa nostra e liberazione marotto lo contesi più soldane ma tempo como pare più reione miserino e mischino sanzone chi setta latte a somariane su dicio antico nato galo in oche na chi su dolore spinge bocche è vero che su dicio anticonato, ascoltate Luciano finza saoe, popolo chi è felice e fortunato, cuscio chi bisonzile no est eroes, Roberto Fresi resta segnalato, dai sarotta adesso te che noe, e i gente rotta in Oriolo, babbo e famiglia, chindo noi io solo. Pastore, non t'arrenda de guerrare, bettamo scomo so che sincera, no è tempo so io de serrare, sa protesta si chiamo sua maniera. Ardaneso sformate un'ischiera con ottieri e silico a falare a Castello per andare un'idea a sa unire sa Sardegna in trea. Grazie. Grazie Giovanni, abbiamo serrato questa poesia, ne leggo un'altra deo e la serramo pure. In vita mia, in su cuccolo di Pintirino, su che lo seste annuato, su sole triste se staviato, e piove in vita mia, in sa scarrela su murrunzo e via, de abba dai copertura al falende, e non passa d'anima ia, e tutto in duna, tutto che sta teso dai a mie, puro con un riso di ogni die, solitario e a concabascia,
min camino que ni esquira inue, atraeso vinzas e cunzados, ríos, baddes e canales, e che falo in fundone, in questo luogo de vaga e amena, forza grocas, ido in saera danzende, e un scritto ti amo tanto, ti appo tanto amato, de uno verso in pavilo goizzato da esistio passato, in petto e multa si lontana, puzzone sbuffano contentos, e animales brinchende cada i tempus meda arcano in questa altura fiorita che festeggiano sa vita. Bene, grazie a tutti, noi speriamo di aver fatto cosa gradecida, posso salire un'altra chi siamo presente, può rompere con l'identità che si mette atteso ancora da noi, che però è fondamentale della cattare questa identità, è una parola muzza ma è vitale per usarlo, e che come non battiamo una die andiamo a fedare di questa identità, e si scopre oltre di questa associazione alla simbolo il corso dell'opera questa identità, che questa identità non fa che vivere in una maniera differente, padrono di questa terra nostra, in autonomia, e senza dipendere mai da sos'altro. Capite, quando si chiede bene una propria terra, come facciamo un po' a domo nostra, campagna nostra, la teniamo conto, no? Non queriamo che vi entri uno, vi poniamo un muro, cancello, la teniamo pulita, che non fai posa terra, salda, tutta canta, però può ottenere tutto quanto gusto, bisogna di rompere questa identità, che è un cammino lungo, che abbiamo perso, e io sono responsabile di questo che ha contribuito alla veglia, capite? A fissa mia non li sa provvedato su salto, e questo danno è etnico, è di proporzione gigantesca, e tutto non la che non ammette questa responsabilità, e siamo intende di fare finta di nulla, però fino a quando non rendiamo conto di che abbiamo combinato, non si resta mai a bivare il reparo. Dio, da parte mia, come associazione, la siamo facendo per la Sardegna, stiamo semenando lingua sarda, cultura sarda, tradizione sarda. Abbiamo saputo sulla mese 11 con un gruppo in Facebook che si chiama Solo in Sardo, e siamo cominciati con un 20-30 persone, non hanno nato di ogni maniera pure, che fummisi talebanos, antiche, ruzzas, eccetera, eccetera. Ora siamo 26 mesi in questo gruppo, vada sardo di tutto il mondo, che creano tutto in sardo. E il gruppo si chiama Solo in Sardo, e vada sardo di tutto il mondo che creano in sardo. E l'abbiamo saputo noi su da Mezzegundi. Come con la simbolo stiamo facendo una cosa più territoriale, queremo seminare Saliba Sarda per il territorio di Sasalina. Però abbiamo bisogno sempre di greche di più, mi rendo conto che non è facile, però vi dobbiamo provare. Io ringrazio tutti quelli che sono belli, non so, e diamo appuntamento a Subindighi di Sant'Aine, ottobre, che siamo proprio in piazza, andiamo sul corrale del suo passaporto. Siamo tentando di entrare sul territorio, per non stare troppo atteso, e speriamo bene. Grazie a tutti. Thank you.